Giuncestio a tempo appunto a prevenir le trave, ma chi ver noi sen fiede? Questa è Cornelia,
consorte del nemico Pompeo, l'altra consorte Cesare, a questo un tempo sacrò la libertà. Thank you.
Thank you.
Oh,
signor. Achilla, come fu il capotronco da Cesare gradito? Segno l'opra. Essendo. Che ha chiusore in esterno e troppo ardito. Accuso il fil romano. Il mio consiglio apprendi, o Tolomeo. Era Cesare in corte, e tua vendetta cara costui, come care Pompeo. Io ti prometto d'arti e distinto il superbo al reggio piede, se di Pompeo la moglie in premio a me il tuo voler concede. E costei tanto vago, lega col crine e con bel volto in piaga. Amico, il tuo consiglio è la mia stella, vanne, pensa, mi puoi tornare. Ora, Cesare, ora, il capoltero sia del mio pie sostegno, Roma oppressa da lui libera vana, e fermezza al mio regno sia la morte di lui più che la spada.
Nobile donzella chiede chinarsi al Cesare di Roma. Sen venga pur. Ascolti, damigelle, io servo della patria. Lidio Martello è sotto il ciel d'Egitto di nobil sangue nata. Ma Tolomeo mi toglie. Sprezza, ho già l'idea rivolto, collocherò quest'alma in sì ben volto. Avanti al tuo cospetto, avanti a Roma, questa afflitta e piangente, chi è tua giustizia? Oddio, come innamora, sfortunata donzella, in breve d'ora deggio portarmi in corte. Oggi colà stabilirò tua sorte. Che bel qui, che bel senso. Signor, i tuoi favori vivan quest'alma e la tua chioma e cori. E tutto il suo voler da te dipende.
del giorno e gli diserga il sol in cielo, o Toloneo qui in terra. Ma sappi che ogni malocca, ogni gran lune oscura, sino al real aspetto e mi t'offende, che non attende, so che mi intende. Alle stanze dei ali, questi che miri, aprile le porte, e a te guida saranno. E mio, tu provenisti in braccio a morte. Scorgo in quel volto un simulato inganno. Oh,
questa è cornetta. Oh, che sembianze, amore! Ingrato a quel Pompeo che al tuo gran padre di anima reale stabilì sulla chioma. Tu recedesti il capo in bacio a Roma e io ti svelo a singolar certame. Il spolse incustoditi questi romani arditi. Il signor condanna il lor cieco furor. Per ormi basta cadder garzon si folle di carcere rarreggia. Costei che baldanzosa gli pesi il rispetto di maestro regnante nel giardin del serraglio abbia per pena. Coltivare i fiori, io perché servo questa dell'alma tua e la tironna. Felice! Quanto costui si inganna! Cornelia, in cui tuoi lumi sta legato il mio cor, se all'amor mio giri sereno il giglio, ed alla mia concedi, sarà la madre in libertà col figlio. Barbaro, una romana, sposa d'un virgizio, a te consorte, ama, prea della morte. Ora, erga legge, o mai che si guidi prigionier della reggia, così avrà c'è garzon. Seguirò anch'io la moda forte, il cuor figlio mio. Tu ferma il piede e pensa di non trovar pietade a ciò che chiedi, se pietà del mio amor io non concedi. Non parirà, non parirà.
Thank you.
Oh,
Piangerà il tuo destino, le crude tempre. In acqua sospirar, piange per sempre. Col senso amoroso che tu presti alla chimica, può svuotare i ricordi servi tu. Ora, così, non mi parlar mai più. Oddio, ascolta, dove vai? Fuggo da te per non mirarti mai. Lo sdegno. Lasciami, iniquo re. Sire, ma mi potrai per ammollir questa crudel che adoro. Pietosa tui detti. La mi sprezzo gli or, ed io mi muovo. Respiro ciel, bella, lo sdegno a forza, amico.
vedrai, cedere estinto al suolo. Re vendicato e regnator tu solo. Parti, eseguisci, ispira, avrai merce della tua crudel. Folle costol se il crede. Si spiegata il tuo
Non
che vendicar non cora del genitor la scempio. Su dunque alla vendetta ti prepara ma forte e prima di morir altrui la morte. Thank you.
le stanze, signor t'attendo, od ogni genti, e spade, ripercosso fragor, ed una voce gridar, Cesare mora, ed improvviso te ne volo, ad arricar l'avviso. Così dunque in Egitto regna fello mio, bello rimonti, sono infausti per noi cotesti lidi. Fermati! E tu non cedi! Lascia Lidia! Che Lidia? Io volerò il conflitto in tua difesa! Sino agli stessi abissi scenderia Cleopatra! Quindi, che dissi? Cleopatra! Sì! Dov'è? Cesare! Volgi in questo sino! Forza ne do, destro guerriero che fu,
Thank you.
aspetto. Si incateni costei. E mio crudel, ti pregherò e te. Costei che per Germano porrò e sdegno, si convoca alla regna. Io colà voglio che adotta nel suo ardire. Genuflesso m'adori, a pia del sogno. Ti vedrò.
dove andrò? E chi mi porge aiuto? Ove sono le mie schiere? Ove sono le regioni? Che a tante mie vetture il varco aprirò? Thank you.
ignoto, che con facile amico articoli il mio nome. De, se fia mai che ti concede il fado di cavillare un giorno alla bella Cornelia, al son di Roma, dili che quella chilla che cotidio del gran Pompeo la morge. Per averla in moglie contro Cesare ordì l'alta congiura. Tra le tue di luce. Sol per cagion di vendicarsi un giorno contro il re Tolomeo giunse il da notte a spirar l'alma in guerra. Questo sigillo tu prendi, né più vicino spreco che tu armati guerrieri a questo segno a ubbidir son pronti. Con questi poi per sotterra e a nea via per rientrar nella reggia e in breve d'ora torre all'empio Cornelia e insieme far e vendicato io moro. Spiro l'alma il fellon tu scaglia intanto il cadavere indegno dei traditor dell'onde. Lascia questo sigillo. Deve peggio, signor. Tu sesto come vivo Cesare l'illeso esti sottrasti alla parca. Io fro l'onde nuotando all'ido giunti. Non ti turbar, mi porterò alla reggia e m'aprirò con tal sigillo ingresso. La sorte Cornelia e Cleopatra avrò la morte. Egitto, un mondo, basta la
Oh,
ognun t'acclama, signor del mondo e imperator romano. E il suo fido servir premio condegno avrò ogni vero. Curio, già del tuo forte braccio si conosce il valor. Ma qui Cornelio, signor, ecco tu e piedi di Cornelia e di Pompeo, mio figlio. Egli la grande offesa e tradimento orme vendicò col suo brando e tolse a Tolomeo l'alma col sangue e morì Tolomeo. Se sesto in mia difesa pronto non accorrio di Cornelio non dò